Voglio cantà de sto corvaccio nero, pieno de boria e de risentimento, che per suprebbia o per divertimento sembra in son testa adesso un gran guerriero. Te pia de punta n'aquilariale appennecata in mezzo alla foresta. Gli è zompa un collo per beccagli in testa, che quella ci è rimasta pure male. Lei manco glia risponde e senza avviso, prima che l'altro se ne fosse accorto, si è arzata quasi fino al paradiso. A quello gli è venuto il fiato corto, te diventa cianotico in del viso, gli è manca l'aria e casca mezzo morto. Grazie a tutti!